musica musica come è stato fatto un sonno un brrrr da brivido ho sognato di essere un fiore aspetta amore ma non è un fiore qualunque è un fiore con un pistillo ma ne piacciono tanti i pistilli ma guarda amore aspetta aspetta non è finita qua mica no ahahah perchè posso senti qua senti qua perchè a un certo punto a un certo punto è arrivato uno storm di calabroni si sono messi su di me e ho cominciato a stucchiare a stucchiare a stucchiare madonna guarda amore mi sono sbagliato che è venuta fuori come è che si sta fuori eeeh quando mi dici ciao la fa racconta un po' eeeh racconta un po' ahahah oh Mi sono sognato che ero un angurano, con le lucine che si accendevano di qua, che si accendevano e si spegnevano e si spegnevano. E poi, un certo punto, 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 c'era un burro per terra e mi hanno messo sulla barrella, non so com'era, mi hanno preso, mi hanno aperto dietro e mi hanno ipinato una barrella. Ma aspetta! Ma aspetta! Ma aspetta! Ma aspetta! Ma ve lo parlate tutto? Tutto qua! Ma che fortuna! Non faccio mai questi sogni, sai mai? Ma c'è un cavaliere! Mi sono addormentato un'altra volta! Ma non ho un'altra cosa, non ho un'altra cosa! Ma non ho la croqueta o una croqueta o una croqueta o una croqueta o di una croqueta? mi sento tutto a comprare un branco di uccellacchi selvacchi e c'è giusto di me e hanno incominciato a sfruttirmi e a fare pio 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 e pio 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 ma pio e pio pio di qua pio pio di là e io pio tutto ma giusto oh no oh no oh no oh no oh no tranquillo oh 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 io sono fabrizio allora ciao ciao allora ma oh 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 Ma perché l'hai ucciso?